Tutti insieme non potevano dimostrare in piazza per le misure anti-Covid. Hanno pensato allora di farsi sostituire da queste sagome con la scritta "Caro Stato, o ci aiuti o diventeremo fantasmi". Il cattivo tempo ha però impedito che il flash mob riuscisse come volevano ed, ironia della sorte, le sagome sono rimaste a terra come il loro morale. Non possiamo andare avanti a vivere né come aziende né come famiglie. Perché? Perché gli aiuti non arrivano, le casse integrazioni non arrivano, promettono aiuti alle aziende e non arrivano, continuiamo a fare finanziamenti su finanziamenti. In questo modo non possiamo nemmeno iniziare a ripartire senza gli aiuti concreti da parte dello Stato. Ad oggi sono pochi i fortunati ad aver ricevuto dei finanziamenti dalle banche, intanto a qualcuno sono già arrivate bollette e tasse da pagare. È inammissibile, ci dicono, questo accade senza incassi dopo mesi di chiusura. Mi è arrivata un'email dal commercialista in cui indicava tutti i tributi che dobbiamo pagare, quelli che presumibilmente devono essere sospesi. In realtà l'IVA di marzo, l'INPS e l'F24 dei dipendenti sono tutti stati richiesti di essere passati in conto corrente. E arriva sempre roba da pagare, o comunque al massimo slitta e troveremo una montagna di roba da pagare. Vogliamo sapere come poter sostenere le regole che ci sono state ventilate, vogliamo certezze, siamo stanchi di promesse e di cose ventilate, abbiamo necessità di sapere cosa andiamo ad affrontare. I rappresentanti dei ristoratori, commercianti, artigiani e di tutti i loro dipendenti hanno infine consegnato simbolicamente le chiavi delle loro attività al sindaco di Casale sul Sile. Noi comuni saremo in ginocchio, noi stessi stiamo attendendo l'uscita del DPCM per dare supporto a chi ce lo sta richiedendo. È un invito alle autorità competenti, soprattutto quelle romane, di darci risposte certe a tutti.